Rettangolo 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 Capo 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 Biblioteca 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 Pianeta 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 Piovoso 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 Capitale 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 Pianeta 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 io rettangolo capo biblioteca pianeta pianta pianta piovoso capitale capitale scusa scusa attività commerciale attività commerciale io io giro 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 messi nessuno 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 qui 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 riga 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 suggerire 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 cavallo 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 attraverso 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 studia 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 totale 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 presto presto giro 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 nessuno nessuno qui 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 riga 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 suggerire innovations suggerire suggerire attraverso suggerire cavallo 주변 archy suggerire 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 «totale» «presto» «avere» «avere» «Macchina» «saltare» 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 «attore» «attore» «coda» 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 «vestito» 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 «mite» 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 «bere» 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 «messaggio» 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 «morbido» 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 saltare attore coda vestito mite bere bere messaggio messaggio morbido morbido calendario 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 banca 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 principale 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 Rilassare Sopravvivenza Sopravvivenza Pieno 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 Raggiungere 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 Straniero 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 Ritorno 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 Ambiente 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 Calendario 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 Banca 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 Rilassare Rilassare Sopravvivenza Pieno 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 Raggiungere Raggiungere Straniero Straniero Ritorno Ritorno Ambiente Ambiente Speciale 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 Sentire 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 Per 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 Impostato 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 Gamba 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 Avanti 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 Ufficio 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 Bisogno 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 Città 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 Soproti Impostato. Impostato. Gamba. Gamba. Avanti. Avanti. Ufficio. Ufficio. Bisogno. Bisogno. Città. Città. Sapone. Sapone. Come. Generalmente. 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 Come. come friggere cercare scuotere scuotere intelligente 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 solitario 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 e e e e cartolina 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 mentre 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 generalmente generalmente come come friggere friggere cercare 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 scuotere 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 solitario solitario e e e scuotere scuotere cartolina cartolina mentre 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 Consigliare, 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 consigliare. Maschio, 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 maschio. Stasera, stasera, stasera. Stasera, classico, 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 tigre, tigre, tigre. Vendere, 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 vendere. Salvare, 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 salvare. Traffico, traffico, traffico. Traffico, secchio. Secchio, secchio. Secchio. Aereo. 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 Consigliare. Consigliare. Maschio. Maschio. Stasera. Stasera. Classico. Classico. TIVA. TIGRE. TIGRE. VENDERE. VENDERE. SALVARE. SALVARE. Traffico Secchio Aereo Parete Nebbia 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 Divestente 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 Obiettivo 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 Mercato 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 Sicuro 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 Proprio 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 Itinerario Itinerario Rocce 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 Bello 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 Nebbia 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 Divertente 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 Sicuro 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 Bello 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 Best Andrej Besto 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 posto buio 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 servizio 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 tutti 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 partire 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 giù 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 bene scénza scienza al di fuori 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 posto buio servizio servizio tutti partire giù giù bene bene ciao ciao scienza scienza al di fuori al di fuori piccola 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 maestro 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 miele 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 ricorda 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 quartiere quartiere i soldi rosa la neve la neve la neve la neve sussurro sussurro parco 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 piccola maestro miele miele ricorda quartiere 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 i soldi i soldi rosa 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 ELETRONICO Squillare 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 Sembrare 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 Importante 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 Notte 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 Animale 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 Posare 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 Angelo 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 Giro turistico Giro turistico Giro turistico Giro turistico Giro turistico Tu Tu Elettronico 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 Squillare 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 Sembrare Sembrare Importante Importante Bole Elettronico Per estere Eence per lumire Pasare Cosere Angelo Angelo Giro turistico Giro turistico Perché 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 Ventoso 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 Sciare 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 Forbici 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 Conservare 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 Strano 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 Soleggi Soleggiato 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 Significare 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 Già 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 Fresco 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 Perché Perché Ventoso Ventoso Sciare Sciare Forbici Forbici Conservare Conservare Strano Strano Soleggiato Soleggiato Significare Significare Già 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 Fresco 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 Piangere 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 Bruciare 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 Elettrico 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 Ralligrare Ralligare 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 A. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Pasto. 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 Sicurezza. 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 Pianista. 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 Piangere. Piangere. Bruciare. Bruciare. Elettrico. Elettrico. Rallegrare. Rallegrare. Presto. Presto. A. A. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Pasto. Pasto. Sicurezza. Sicurezza. Pianista. Pianista. Sopra. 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 Fortuna Ape Luce Luce Artista Direttore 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 Clic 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 Medicina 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 Scivolare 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 Caldo Sopra Sopra Fortuna Fortuna Ape Ape Luce Luce Artista Artista Direttore Direttore Click Click Medicina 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 Scivolare Scivolare Caldo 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 Scegliere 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 Dipingere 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 moglie altro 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 inventare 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 volontario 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 mais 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 fratello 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 dai un'occhiata veloce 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 dipingere dipingere moglie moglie altro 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 inventare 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 volontario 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 di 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 as dai un'occhiata ved oh veroce veloce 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 Costruire. Costruire. Isola. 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 Nascondere. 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 Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Orecchio. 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 Dritto. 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 Ingegnare. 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 Grazie. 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 Sinistra. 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 Porta fortuna. Porta fortuna. Porta fortuna. Porta fortuna. Costruire. Costruire. Isola. Isola. Nascondere. Nascondere. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Orecchio. Orecchio. Dritto. Dritto. Ingegnare. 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 Grazie. Grazie. Sinistra. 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 Porta fortuna. Porta fortuna. Durante. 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 Salutare. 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 Modificare. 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 Modificare Museo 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 Luci del sole Luci del sole Luci del sole Luci del sole Solino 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 Nuovo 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 Solire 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 Fallire Pochi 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 Povero Pochi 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 Modificare. Modificare. Museo. Museo. Luci del sole. Luci del sole. Solido. Solido. Nuovo. Nuovo. Fallire. Fallire. Pochi. Pochi. Povero. Povero. Buco. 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 Lato. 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 Il giro. Il giro. il giro il giro asciutto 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 esempio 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 veicolo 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 palla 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 mostrare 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 come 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 nevoso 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 buco buco lato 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 il giro il giro asciutto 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 Palla Mostrare Mostrare Come Come Nevoso Nevoso Collegare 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 Scienziato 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 Caccia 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 Grafico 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 Autista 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 Ghiglio Differenza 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 Mezzo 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 Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Pagare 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 Caccia Grafico Grafico Autista Autista Ghiglio Ghiglio Differenza Differenza Mezzo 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 Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Ascolta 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 Combattente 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 strada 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 senza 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 programma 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 tacchino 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 nube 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 mossa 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 personaggio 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 ascolta Ascolta Combattente Combattente Strada Strada Senza Senza Programma Tacchino Nube Nube Su Su Mossa Mossa Personaggio Personaggio Costoso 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 Dramma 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 Presidente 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 Prestare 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 Proprietario Intelligente Intelligente Nebbioso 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 13 Assonnato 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 Costoso Costoso Dramma Dramma Presidente Presidente Insetto Insetto Prestare Prestare Protietario Protietario Intelligente Intelligente Nebbioso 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 13 13 Assonnato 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 Assente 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 Nel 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 Impressionare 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 Giocare. Giocare. Vero? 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 Alimentazione. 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 Segreto. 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 Avvocato. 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 Noi. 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 Chiaro. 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 Assente. Assente. Nel. Nel. Impressionare. Impressionare. Giocare. Giocare. Vero? Vero? Alimentazione. Alimentazione. Segreto. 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 Avvocato. Avvocato. Noi. Noi. Chiaro. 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 Ciclo. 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 Lieto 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 Ragionare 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 Regina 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 Plastica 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 Poesia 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 Favola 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 RISPETTO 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 CUORE CUORE ASIA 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 CICLO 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 Lieto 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 RAGIONARE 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 RAGINA RAGINA Regima Regima RAGO RISPETTO RAGO уск CRUSS RISPETTO Poesia Favola Favola Rispetto Rispetto Cuore Cuore Asia Asia Invitare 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 Fritta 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 Genere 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 Immaginare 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 Permettere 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 Angolo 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 Preferito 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 Hanke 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 Grande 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 Ragazzo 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 Fretta Fretta Genere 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 Immaginare Immaginare Permettere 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 Angolo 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 Preferito Amore Amore L'uomo Amore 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 Cordo Amore Diligente Pericoloso Pericoloso Opinione Opinione Galleggiante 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 Insieme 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 Scorta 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 Lento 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 Blu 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 Temperatura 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 Salute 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 Diligente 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 Pericoloso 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 Opinione Opinione Galleggiante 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 Insieme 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 Scorta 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 Lento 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 Blu Flat B Lento Blu Blu Abrant감 Blu Lento Lento Salute. Albero. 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 Fa. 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 Fumo. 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 Chiesa. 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 Lontano. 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 Rifiuto. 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 Serrovia. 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 Ferrovia. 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 Fumo. Lontano. E... Fumo. Lontano. Ombedire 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 Albero Albero Fa Fa Fumo Fumo Chiesa Chiesa Lontano Lontano Rifiuto Rifiuto Serrovia Serrovia Attività Attività Futuro Futuro Obbedire Obbedire Tenere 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 Informazione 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 madre luna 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 uovo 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 bianca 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 mattina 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 per cento per cento per cento per cento ordine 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 nuvoloso nuvoloso tenere tenere informazione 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 madre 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 luna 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 uovo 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 luna per cento per cento Ordine Nuvoloso Fortunato Fortunato Astuccio Dio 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 Eccellente Eccellente Forte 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 Cura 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 Appena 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 Cucinare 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 Venire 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 Fortunato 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 Astuccio Astuccio Dio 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 marcatore eccellente eccellente forte forte cura cura appena appena cucinare cucinare venire venire combattimento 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 metà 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 davanti davanti dar davanti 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 ciotola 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 Difficile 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 Onesto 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 Vedere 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 Semplice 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 Evento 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 Raccogliere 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 Combattimento Combattimento Metà Metà Davanti Davanti Ciotola Ciotola Difficile Difficile Onesto Onesto Vedere Vedere Semplice Semplice Evento Evento Raccogliere Raccogliere Ricco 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 Passaggio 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 Benvenuto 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 Amico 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 terra vincere vincere taglia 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 ricco debole debole passaggio passaggio benvenuto benvenuto amico amico a partire dal a partire dal domanda domanda terra terra vincere vincere taglia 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 spazio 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 Danno Punto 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 Riciclare Un altro Un altro Un altro Orgoglioso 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 Esame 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 Cielo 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 Rapporto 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 Me Me Spazio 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 Danno Danno Punto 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 Riciclare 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 Un altro Un altro Un altro Un altro Orgoglioso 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 Rapporto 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 qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta simbolo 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 uomo d'affari febbre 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 passato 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 ancora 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 fatto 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 viaggio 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 rumore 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 banana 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 qualche volta qualche volta simbolo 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 uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari tom rumore tomba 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 sottrarre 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 nulla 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 costruzione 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 fuoco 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 nelle vicinanze cane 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 dimenticare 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 spingere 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 nato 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 tomba sottrarre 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 Fuoco. Fuoco. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Cane. Cane. Dimenticare. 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 Nato. Nato. Importa. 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 Stupefacente. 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 Importa. Bloccare. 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 essere pilota bottegaio bottegaio comunicare diventare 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 perdere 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 classe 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 importa importa stupefacente stupefacente bloccare bloccare essere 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 pilota pilota bottegaio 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 comunicare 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 diventare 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 perdere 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 nome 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 la minestra la minestra la minestra la minestra la minestra è far cadere Far cadere Catturare Telescopio Telescopio Storico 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 Lungo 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 Natura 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 Riso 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 Ridere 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 Nome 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 Minestra La minestra Far cadere Far cadere Catturare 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 Telescopio Telescopio Riscale Finale La minestra Nome Riso. Ridere. Cerchio. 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 Simpatico. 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 A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. Lezione. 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 Perdere. Elemosinare Freddo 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 Soldato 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 Violento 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 Credere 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 Cerchio Cerchio Simpatico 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 A buon mercato A buon mercato Lezione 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 Perdere Perdere Elemosinare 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 Violento Credere Credere Coraggioso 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 Famoso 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 Scoprire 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 Mettere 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 Luminosa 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 Inquinare Inquinare Gettare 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 Dentista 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 Introdurre Accadere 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 Coraggioso Coraggioso Famoso Famoso Scoprire Scoprire Mettere Mettere Luminosa Luminosa Inquinare Inquinare Gettare Gettare Dentista Dentista Introdurre Introdurre Accadere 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 Grazie a tutti.